O glorioso Santo Nofrio, devotamente vi veneriamo e chiediamo la vostra intercessione affinché la grazia divina, illumini il nostro spirito e ci renda emuli delle vostre virtù. Come nostro Santo Protettore, conoscete le nostre afflizioni e pene. Che la vostra grazia e fede riempiano il nostro spirito e cuore, così da poter cantare l'inno della vittoria tra gli splendori del paradiso. Amen.